Adesso partiamo guys, stiamo andando. Nagtugunan. Ako'y kahyon, doon lang ako ihi sa amin. Kasi kanina, ayan o, pulis sila. 3 sila kasama. 3 pulis. Walang hinahanap yan. Pag meron silang hinahanap, iba ang kilos nila. Nagano lang yan. Roaming control. Ganyan. One day, may hinahanap sila doon sa amin. May dadaan na naman. Kasi ito ang Kuna, kaya laging maraming train dumadaan. Ito kasi ang papuntang south. Walang ibang daanan. Dito dadaan. Just. Saan kaya punta yan? Punta Bolzano. Galing Bolzano. Ano ba yung nakasulat doon? Bolzano. Ewan ko kung yan ba. Baka hindi. May nakasulat na Bolzano. Pericoloso e pieno di borseggiatori. Sto attenta, sai. Per quello ci sono tanti. Ito, Intercity. Questa qua, quella che è scritto Bolzano, e questo Intercity. Voto Bolzano. Ecco l'autista, vedi? L'autista, quello è l'autista. Sali lui. Intercity notte sicuro ito. Ecco, vedi? L'autista. Cambia l'autista. Avete visto? Quelle 2 lì cambia un altro che guida da qui fino a Bolzano. Ancona Bolzano. Ayun, autista yun. Train driver. Ayun, umalis siya. Ayun, iba naman ang kapalit niya. From Ancona, da Ancona a Bolzano, un altro autista. Ecco. Ayun. Yun siya sa harapan. Makinista. In Italiano, makinista. In English, ayun. Yun siya. Makinista. Secondo me Intercity notte questa. Quasi Intercity, basta long distance, notte. Intercity notte. Noi andiamo. Siamo fermi a Ancona. Per l'attesa del transito di un altro treno, prevediamo di ripartire tra circa 3 minuti. Sempre così. Quando noi, questo treno regionale, bisogna aspettare che transitano altri treni. Danno precedenza a questi treni, questi high speed train. Noi regionali aspettiamo, anche se ritardiamo 5 minuti, 3 minuti. Sì, è vero, anche prima, perché aspettano che transita, perché l'unico, non c'è altro. Ecco il transito, ecco, è lui che deve partire.